Io mi chiamo Claudio Piovani e attualmente sono il segretario dell'AVIS di Castelbelforte, l'associazione per i donatori di sangue. Ecco, prima di voler parlare di tutto il contesto che non siamo qui, io vorrei dire il mio motto, il mio modo di pensare, che cioè fai del bene e starai bene. Adesso io per esempio con voi vi ammiro tutti perché avete abbandonato il vostro paese, avete abbandonato la vostra famiglia, siete venuti qua, cosa che hanno fatto anche gli italiani tanti anni fa, che sono emigrati all'estero, che hanno fatto i lavori più umili che c'erano, addirittura e trattati male anche, perché tanti italiani che sono stati in Belgio così lavoravano nelle miniere e nei bar, dove c'erano i bar, c'era scritto vietato l'ingresso ai cani e agli italiani. Dopo però c'è stata una forte esplosione in una miniera dove sono morti 260 persone, di cui 156 erano italiani, e i primi ad andare giù a far passare il sono stati gli italiani, e da questo punto di qua li hanno cominciato a prendere in considerazione. Ecco. Queste sono cose invece che con voi non succede, perché noi siamo ben felici di avervi qua, anche per un motivo molto semplice, come dissi una volta là con i miei amici di San Nirancari: se io mi faccio un taglietto in un dito, che sono bianco, le faccio cadere a tu oppure lui che è un po' più bronzato di me, vedo che il mio sangue è rosso, non è il mio sangue rosso, il suo nero, cioè sono rossi, no? Magari abbiamo lo stesso gruppo sanguigno, abbiamo entrambi un'anima e abbiamo entrambi un Dio, che se lo chiamiamo Dio, che lo chiamiamo Yahweh, che lo chiamiamo Allah, quello che noi chiamiamo è sempre un Dio, e ci consideriamo figli di Dio, e per questo siamo fratelli. Quindi indipendente dalla nostra pelle, dal nostro colore, così possiamo considerarci fratelli, e cosa che io credo molto nella fratellanza. In questo contesto qua io ho aiutato tutti quelli che ho potuto. Ho aiutato ragazzi senegalesi, ho aiutato un ragazzo del Camerun e ho aiutato anche gente da altre nazionalità così, sempre rispettato, sempre trattati bene e mai considerati inferiori a me. Anzi, quando mi vedono in paese mi vedono sempre con due, uno del Senegal e uno del Camerun, e a volte chiedono se sono gli uguali del corpo. Quindi mi fa piacere anche in questo contesto anche di essere stato invitato qui con voi, perché appunto nel mio modo di pensare così è bello interagire con voi, scambiare le nostre idee, anche sul piano religioso. Anche sul piano religioso a me piace confrontarmi, perché uno magari dice no, però avevo una signora che assisteva mia mamma che era marocchina, e a volte facevamo molte discussioni sul Corano e sulla Bibbia, però alla fine gira c'era sempre un punto di incontro, no? Quindi vale a dire che sia una cosa, un libro sia un altro, alla fine siamo tutti uguali, tutti fratelli. Finito. Grazie. Prego.